così di ponte in ponte altro parlando che la mia comedia cantar non cura venimmo e tenavamo il colmo quando restammo per veder l'altra fessura di malebolge e gli altri pianti vani e vidila mirabilmente oscura quale nell'arzanà dei viniziani bolle l'inverno la tenace pece a rimpalmare i legni lor non sani che navicar non ponno in quella vece chi fa suo legno nuovo e chi ristoppa le coste a quel che più viaggi fece chi ribatte da proda e chi da poppa altri faremi e altri volge sarte chi terzeruolo e artimon rintoppa tal non per foco ma per divinarte bollia la giuso una pegola spessa che inviscava la ripa d'ogne parte i vedea lei ma non vedea in essa mai che le bolle che il bollor levava e gonfiar tutta e riseder compressa mentre io laggiù fisamente mirava lo duca mio dicendo guarda guarda mi trasse a sé del loco dove io stava allora mi volsi come l'uomo cui tarda di veder quel che li convien fuggire e cui paura subita sgagliarda che per veder non indugia al partire e vidi dietro a noi un diavol nero correndo su per lo scoglio venire ai quant'elli era nell'aspetto ferro e quanto mi parea nell'atto acerbo con l'ali aperte e sovra i pie leggero l'omero suo che era aguto e superbo carcava un peccator con ambola anche e quei tenea dei pie ghermito il nerbo del nostro ponte disse o male branche ecco un degli anziani di santa zita mettete il sotto chi torno per anche a quella terra che ne è ben fornita ogni uom ve barattier fuor che bonturo del no per l'idenar vi si fa ita laggiù il buttò e per lo scoglio duro si volse e mai non fu mastino sciolto con tanta fretta a seguitarlo furo quel s'attuffò e tornò su convolto ma i demon che del ponte avean coperchio gridar qui non ha loco il santo volto qui si nuota altrimenti che nel serchio però se tu non vuodi nostri graffi non far sopra la pegola soverchio poi la dentar con più di cento raffi di sercoverto convien che qui balli sicché se puoi nascosamente a caffi non altrimenti i cuoci ai loro vassalli fanno attuffare in mezzo la caldaia la carne con gli uncin perché non galli lo buon maestro a ciò che non si paia che tu ci sia mi disse giù tacquatta dopo uno scheggio calcun schermo taglia e per nulla offension che mi sia fatta non temer tu che io ho le cose conte perché altra volta fui a tal baratta poscia passò di là dal con quel furore e con quella tempesta che escono i cani adosso al poverello che di subito chiede ove s'arresta usciron quei di sotto al ponticello e volser contra lui tutti i runcigli ma il gridò nessun di voi sia fello innanzi che l'uncin vostro mi pigli traggasi avante l'un di voi che moda e poi da runcigliarmi si consigli tutti gridaron vada malacoda percun si mosse e gli altri stetter fermi e venne a lui dicendo che li approda credi tu malacoda qui vedermi esser venuto disse il mio maestro sicuro già da tutti i vostri schermi senza voler divino e fato destro lasciano andar che nel cielo è voluto chi mostri altrui questo cammin silvestro allora li fu l'orgoglio si caduto che si lasciò cascar l'uncino ai piedi e disse agli altri o mai non sia feruto e il duca mio a me o tu che siedi tra l'ischeggion del ponte quattro quattro sicuramente o mai a me ti riedi percchio mi mossi e a lui venni ratto e i diavoli si fecer tutti avanti sicchio temetti che i tenesser patto così vidio già temerli fanti cuscivan patteggiati di caprona veggendo se tra nemici cotanti im accostai con tutta la persona lungo il mio duca e non torceva gli occhi dalla sembianza lor che era non buona e chinavan li raffi e vuochi il tocchi diceva l'un con l'altro in sul groppone e rispondien si fa che gliel'accocchi ma quel demonio che tenea sermone col duca mio si volse tutto presto e disse posa posa scarmiglione poi disse a noi più oltre andar per questo iscoglio non si può però che giace tutto spezzato al fondo l'arco sesto e se l'andare avante pur vi piace andatevene su per questa grotta presso è un altro scoglio che via face ieri più oltre cinque ore che quest'otta mille dugento con sessantasei anni con pie che qui la via fu rotta io mando verso là di questi miei a riguardarsi alcun se ne sciorina gite con lor che non saranno rei traiti avanti alichino e calcabrina cominciò egli a dire e tu cagnazzo e barbariccia guidi la decina libicocco veni oltre e draghignazzo ciriatto sannuto e graffia cane e farfarello e rubicante pazzo cercate intorno le boglienti pane costor sian salvi in fino all'altro scheggio che tutto intero va sovra le tane o me maestro che è quel chiveggio dissi io de sanza scorta andianci soli se tu sai ir chi per me non laccheggio se tu sei si accorto come suoli non vedi tu che digrignan li denti e con le ciglia ne minaccian duoli ed egli a me non vo che tu paventi lasciali digrignar pur a lor senno che fanno ciò per li lessi dolenti per l'argine sinistro volta di enno ma prima avea ciascun la lingua stretta coi denti verso lor duca per cenno ed egli avea del cul fatto trombetta la lingua